Cari telespettatori, vi saluto. Eccomi qua. Giustamente, voi direte, ma chi è questo? Che boacca? Sono Omero, il gran cantore, l'Odissea scrissi e narrai, e di Ulisse, il grande eroe, la sua storia scrissi, ahimè. Era meglio che scrivevano romanza per TV. Quanta soldo guadagnava, e mo non lo pigliava in capo. Sì, fui un pazzo, chi m'apprezza? E beh, mi venetto a schiribizza. Oi lì, oi là, oi lì, oi là, di parlar di Ulisse, prode condottiero. E mo che già fa? Vi dirò da Maga Circe che i guerrieri tutti in porci in quell'isola lontana un bel giorno tramutò, e poi dopo narrerò quel che avvenne, vi dirò. Sì. Perché a fa guerra con Troia, un dì Ulisse se ne andò, e Penelope sua moglie sola a casa egli lasciò, con Telemaco suo figlio che pareva uno sconciglio, ero schifo la famiglia, un po' scemo anziché no. Fu così che il vile Alcino in sua assenza dichiarò a Penelope il suo amore, ma ella ancor temporeggiò. Con sollazzo, senza stizza, disse a che sta cape e pazza: Alcino lì, quando questa tela sarà terminata, ti sposerò. Chiamatine filettesse mentre la notte sfila e scassa, s'impiagava che matasse, che casino combinò, e Telemaco a pensà, come cacchiarola fa sta mamma, come fa? Ma a sto punto dico basta, si va conto tutto Orieste, a vedere non c'è più gusto, perciò andiamo a incominciare. Se la storia piacerà, a me a vita ringrazia, se non piace di corsù, non mi mannate a fa un capo, Se la storia piacerà, a me a vita ringrazia, se non piace di corsù, non mi mannate a fangu, non mi fa. Telemaco, sono il figlio di Ulisse, Telemaco, e mamma te se non sta, Telemaco, ma papà tocca che sta, sono quasi 20 anni che mamma sta sta, Telemaco, non già faccio proprio più, colcina che mamma, se fissate senza sta, Telemaco, mamma rena stare che, mamma è una vita dentro che lei non c'è. Dell'imana, lei spinettessa, l'avrora mana stilana, e mentre prega la papà torna, soffre in silenzio ma tace, non trova pace. Telemaco, mamma grazie sta giornata, Telemaco, a papà farlo tornare, Telemaco, non già faccio proprio più, papà se ne è partito e non è tornato più, papà se ne è partito e non è tornato più, papà se ne è partito e non è tornato più, papà se ne è partito e non è tornato più, papà se ne è partito. Ah, giocavi! Ah, mi si deve. Figlio mio bello, basta! Ma per no! Ma fai una continuazione! Tu fai sbagliare con te maglie, capisci? De sete, mamma, de sete! Che papà prima no, quando torna? Sì, torna! Ma quando torna? Oggi bene! Erano le 2 meridiane quando ricette un quarto d'ora e venga. Sì, mo sono le 2 meridiane e un quarto. Mo venite venire. Lei bella mamma, tu con loro ti trovo, però sono passata 20 anni. Ma per un po' che ritardo. No, dici un po' così. O bello non è questo, è che Alcino, il re dei proci, si è messo in orecchie, ma trovando che io me lo sposo, perché per legge, essendo tuo padre Ulisse disperso, io me l'avessi a sposare a Is, e tu dovrebbe prendere anche il regno.
ma io come faccio? Infine a mo' l'ho lusingato, l'ha girato un po' che entra a dire, ha detto che io sto facendo questa mutanda per tuo padre e quando avrei finito di tessere questa mutanda me l'avrei sposato. Ma come hai già fatto? Ho caso la mutanda già è venuta, ho detto guarda, gli altri fatto una mutanda, guarda che la balva un gigante sta mutanda. Il padre da noi è così pezzerilli, lo già mettesse a padre. Speriamo che in questi 20 anni tuo padre si sia sviluppato un po', che la mutanda lì è buona. Ma come faccio? Si padre che non dorme, come faccio? Disgraziato che non dorme più, non dorme. E tesse quasi 106 settimane, o giorno faccia maglia, notte a sfila, si torna lisso, dire tutte le pile, mo schiaffo sotto e me la già spenna, me lascia sola a me questo aglione, che mi è scema e non si può curare. Ci ha fatto festa e a Troia chissà l'avranno rotto l'ossa, a tuoi 20 anni non ti fai vedere, mentre io mi sosso e aspetto ancora te. Son che 20 anni che mi cocca sola, in da stulietta larga, fredda e scura, ma che ti tengo a fare e te mi care, se non mi scarfa manca più con te. Chiagni in tuo suono e poi quando è la mattina, mi scende tutta a voce e pensa a te. In tuo piatto vega a te, si scopre in da munnezza vega a te. Salute a te, o mia dolce Penelope. Buona giornata, Alci. 20 anni sono passati da quando Ulisse è partito ed ancora non è tornato. Sì, tu però non ci ascolti una continuazione. Lo so. Bene, io non ce la faccio più, io mi sentirò bruciato. Mi dà sotto la puntata, io pure. Io chiedo il regno che, data la sicura morte di Ulisse, mi spetta di diritto. Papà non è morto, papà torna. Sì, signore, ma noi dobbiamo essere certi che Ulisse sia morto. Dobbiamo essere certi. Certo. Bene, che ne so 20 anni che è partito. Io sono sul suo tragitto e non ce ne sono stato. Da Troia a casa vanno 4-5 mesi, sciopero non ce ne stanno. E sta venendo a perire, E che ha fatto il padre eterno che camminava per coppa all'acqua? Sì, ma tu li so con camminate pure. No, ma non lo voglio manco con tutte le scorze. Papà non è morto, papà torna! Bene, tu lo sai, io fino a mo' ti ho rispettato. Ma io sento sta nervatura. Io sono il re dei proci, non il re dei fessi. Lo so. Ulisse sarà stato mangiato sicuramente da un pesce cane. Papà non è morto, papà torna! Aspetta, sì, su quante cose da te. Oppure è sbarcato su un'isola popolata da feroci cannibali, i quali prima l'hanno accisa e poi l'hanno fatta a spezzatina. Papà non è morto, papà torna! Hanno capito? Tutte le guai, tutte e due. Sì signore, va bene. Alcino, un poco di pazienza, vuol dire, guarda, io ti prometto, appena la tela di questa mutanda sarà terminata, io mi darò a te come sposa e tu avrai il tuo regno. Vabbè.
se Ulisse non è tornato fino all'epoca che la mutanda è finita però. Aspetterò il penserotti. Vai tu panzarotto, vai buono. Mo vattene, ma fammi su piacere. Sei stanca di parlare? Sì, la verità, mi sono spassata di parlare e mi spassata pure di sentere. Va, ti voglio bene, va. Io me ne vado. A te, A presto! mi parla bello, però al cinema, è una bellezza proprio, la verità. Come faccio io? Lo sai che fa? Mo' sfinato un po' che mutande, così non fornisce mai. Sperando che non disgraziate quando mi fanno prezzo, sperando. Mamma! Che è belle mamma? Belle mamma, tu mi dici di qualche cosa? Qualche novità? Dimmela, belle mamma, dimmi, che mi devi dire? Papà non è morto, papà torna! Cazzo, non hai due patate, va a morire subito. Oh Zeus, sommo Zeus, quale disgrazia. Ma dico io, ma proprio a me aveva capito la disgrazia di raccontare i fatti e sto facendo. Sono 20 anni, 20 lunghi anni che vanno anzi alla rete e non trovo pace. E io appresso a isso, con licenza parlando, tengo i calzare che mi fumano. Ma appena arrivammo a Itaca, se ci arrivammo, mi accattano un bello parilento. Piglia buona amica, io sputo in faccia. Sta pigliando la tintarella all'eroe, piglia la tintarella. Ulisse, prode Ulisse, qui, scendete che sta schiarando i giorni, scendete che è tardi, su, svegliati. Andiamo belli, che ero tutto a notte. Omero, ce l'hai l'oraiolo? Ma già fa l'uaiolo. Come Ce l'uaiolo? l'hai l'oraiolo? Ah no, piglio l'uaiolo, la coppa azzata, l'uaiolo. Omero, il conto ora? Ma credo contatore, stai dicendo contatore? Che vuoi? Il conto ora? Non lo tengo un contatore, parlo, fatti capire che vuoi? Omero, tieni l'orologio, no? Parlo italiano, Che cacchio! Ehi! Non capisci manco dice ma cacchio! me dice no. Figlia, come sei tardivo a capire? Sono tardivo, non ti spiego, sono tardivo. Dici non so, ti non ricordo. Che ora sono, va? Che ora sono? Ecco, così capisco, sono le 2 meridiane e mezzo. Le 2 meridiane e mezzo. meridiane e mezzo. Ah. Da quanto tempo siamo in viaggio? Eterna domanda, da quanto tempo stiamo in viaggio? Sono 10 lustri, 10 lunghi lustri, 10 anni. 10 anni lustri. Anni lustri, no, anno opaca. È lo stesso, lustro, anni vale lo stesso. Da 10 anni. 10 anni, 10 anni. Cazzo! Ma valente sta cosa. Lo so, valente. Ma troppo lento. Valente. Valente, veramente. Valente. Ma quello che dici non potremmo trovare un mezzo. Eh? Un mezzo più rapido. Sì, pigliamo aeroplano. Pigliamo l'aeroplano. Non c'è niente di male. Andiamo a Capodichino, a Ciambì, andiamo di Ulisse. Arrivavano 150 Ma aeroplani. tu ti senti, ma si sta scendendo parte, si sta scendendo. Io capisco il viaggio dove va l'aeroplano, a parte il fatto che l'aeroplano ancora neanche devono inventarlo. Ha fatto inventare. Ma già fa inventare, ora state zitto. Ci va che sto pazzo caro meno. Arriva Idico, cambiare ma già mai in due corna. Mamma mia, è sempre questa eterna preoccupazione, il corno. Tieni dubbi. Ti dà che dubbo? Tieni dubbi. Che faccio dubbi? Mamma mia, tieni dubbi, hai dubbi, io non tengo dubbi. Ma che andiamo a Napoli hai voglia di dubbi? E tu ci palazzo. Ma che capito? Hai dubbi, no dubbi, tieni dubbi, cioè dubiti che tua moglie ti faccia le corna. Io non ho questi dubbi, io dubbi non ne ho. Non ho neanche il sospetto. Non ho sospetto. Dire coppetta. Sì, tengo il gelato, tengo. Ti dei gelati come ne hai uno a me? Mamma calma, mi metto a mare, ma gelato, non piglia i gelati, perché i gelati? Non lo sospetto, Capisco, volevo ma dire tua moglie non è capace secondo la mia opinione che ti fa le corna. La moglie è una donna ferma, molto ferma. Penelope. Non è una donna ferma perché sta ferma a casa. È ferma. Poi c'è la mia moglie, c'è la gru. Può essere passano tu hai che ti sto portando in pazza. Che già sei cagno, che l'hai pigliato per un piso, ma che sai? Ferma di carattere, volevo dire. E poi tua moglie penso che non ti farebbe mai le cose, non ti rapirebbe mai. Ma che scherziamo? E poi tua moglie ama il sollazzo di Ulisse. Penelope ama il sollazzo di Ulisse. Lo dice sempre, io sollazzo di Ulisse. Benevola amo... Ma il tuo lazzo mio. Qual lazzo? O lazzo mio. Se passare il sollazzo, non lazzo. Pazzo per il mio sollazzo. Io volevo rischi campanelli, pure tu è capace di fare il corno. Mi fai il corno. Non ti fai, e perciò non domanda. Ma non ne può fare con una vissa. A un uomo come me.
non ti fai cosa, non ci pensa più, non ci pensa più. Tu torni sempre sull'argomento. Tengo sede! Che è? Tengo sede! E che faccio l'acqua io lo faccio? Mi pensi sempre a Penelope, pensi sempre a Penelope. La ce la mia sta. Penepoliuccia! Eh? La mia Penepola! Che ha fatto? Penepoliuccia! Ma che parlo strogoti? Chi è Penelope? Penelope! Penelopuccia! Penelopuccia! Ma sanno, tu parli cinese, Penelopuccia! Penelopuccia! Dove sta? Dove sta Penelope? Non lo sai. È a Dove Itaca. sta? È a Itaca. E ferma qua, sta cosa Che idrica. sta qua. E che fa stazionamento a Itaca? E fa la fermata. Se va sanoi. Tu hai che ti trasporta. Figlio mio bello. Omero, Dimmi. Che? hai pescato niente? Qua, in questi mari? Bazziato. Mamma A mia. pesci come stai? Non ne parla inguaiato. Stamattina a così, qua, a così, non ci faremo manco. Non devi dare niente. Ma che c'ha pigliato che in questi mari vanno i pesci? Per l'amor di Dio. Ma il pesce me lo pesce in Ma Spagna. già fa? Un pesce in Spagna. Un pesce spada. Voglio mandarmi in allenamento. Un allenamento. Voglio vedere se il pesce spada sa resistere alla mia spada. Ha fatto. Voglio fare un duello col pesce spada. Ma io scommetto che la spada mia, piglio pesce spada, io ho fatto vedere 7 spade. Ma che fa la poesia per te spade? Che fa la poesia per te spade? Hai fatto sì. Ma quale poesia? Ma è È un duello. Oh, duello, è mai possibile che l'uomo pesce spada? Io troviamo una franca legge. Ne faccio. Mi faccia tutti. Oh, che si vuoi, norma, viene illuminata a volte. Non servite che sedi. Viene sete, che faccio l'acquaioli. Tengo sedi. Lo so, domina la tua arzura. Su. Ma muore a sedi. C'è capito, hai arzura. Oh, una bella botte terzina. Non ci sta a te terzini, perciò domina la tua arzura. Ma muore a sedi. Hai arzura. No, Che capito? tengo sedi. Questo passano io stesso. Noi poeti, invece di dire tengo sete, diciamo hai arzura. Cioè l'arzura, la sete, si chiama arzura. Sempre sede. È sempre sete, hai capito? Che guai che ci passate, mamma mia. Allora, ui, attenti che mi male. Una pezza disgraziata. Che è successo? Non hai capito niente. Che c'è? Una formicola. Ma che? Una formicola armata. Formicola armato, io Ci stai vedendo ancora. Ma che stai dicendo? Formicola deve quello a lui. Una formicola che sta nella spada e fermai Che fermata. guai che ci passate? Disgraziato. Vai a mano, avevo per lì. Ma come la formicola facevo quello con te? Ma ti senti buono, no? Dimmi la verità, ti senti bene? Io non ti capisco. Mamma mia. Non mi Ti senti senti buono. buono? Ma perché non mi senti buono? Non siete buono? Non Ti mi ho sento domandato, ti siete buono? Non impressionare, ti ho domandato. Ma perché non sto buono? Io sei buono? Che? Chiamami su. Per parlare che si sente che non mi sente No buono? signore, io ho domandato, ma ti siete buono? È una domanda. È bellile. Ti senti? Sai bene? È così, andiamo è così. Mo ti sputo un po'. Avevo per lì, tu chiama schifo senza cagnere. Tu sei un nonno mio. Noi sono cazzi, su. Ah, sì, o nonno? Si concedere con l'acquaiolo. Che sono Sì, portato zio qua. mio. Sono sua zia. Ah, sì. Calma. Ma non ci sono stato mai. Ma mi ha messo solo la giù in capo. Non mi alzo, non fa niente, poi ti ricorderai di me. Piano, su calmo. Non mi sento Calmo. buono. Non signore, senti bene, passerà, non ti preoccupare, è una cosa passeggera, su. Calmo. Vabbè, non fa niente, non Oh, caglia. nonno mio. Ma fammi lo schifraccio, tu Oh, nonno mio. Oh no, nazi io no. Lo sai che fai schifo. Ti è venuta la memoria, ti è venuta la memoria. Fai schifo Lo veramente. so, per fare schifo ti è venuta la memoria. Smettiamola e non fammici mamma, che sennò veramente mi affanni a Marco. Mamma mia, per non ce la faccio più. Quando arriviamo? Ah? Quando arriviamo? Che ne so, figlio mio bello. Non lo so, dovremmo fare i calcoli, perché non tengo la carta, non tengo manca la carta. Come faccio? Abito, portiamo a tre, ma. No, dico non tengo la carta, i calcoli, non ho la bussola. Come faccio? Fammi morire poco. Che guarda? Dove faccio un calcolo, vorrei presso a poco dove ci possiamo trovare. Dunque 3 per 8 24, 5 volte porto 4, porto 8, dici, porto 4, porto. Il molto ti pare come tu. No, dico 3 per 8 24, 5 volte a porto 4, porto l'8 nel 2 non c'è. Saluto. L'8 nel 2 non c'entra. Stavano qua vicino con troppo. Ma fai calcolo, non mi dico buoni. 3 per 8 24, abbasso questo, abbasso quell'altro. Portano là, portano Capo. portano là. Fammi fare dunque, aspetta. Ci siamo. Se i miei calcoli non sono errati, sì. Fra poco dovremmo avvistare un'isola. Abbiamo avvistato l'isola. È l'isola che ha visto da noi. Ma meno male, ci hanno cavato buone, scendi orsù. Ulisse, scendi orsù. Su. Scendi. A chi vai trovando? Su, yeah. Scendi orsù, a te. Io sono su. Ma che picchiate per la persona, orsù, scendi, fammi presto, sì. Ma come fai a chiarire tu? Mamma mia, beh. Meno male, c'è venuto buono. Dove ci troviamo, dunque?
dove ci troviamo ordunque. Ordunque, dove ci troviamo? Guarda, ordunque. Dove ci troviamo ordunque, ho detto. Ordunque adesso. Ma chi? Ordunque. Ma chi ne ha pigliato ordunque, cretino? Dove ci troviamo ordunque? Ordunque sta per adesso. Posso ne va? Sì, va a cattare un pane poi. Oh! E ho su resta. Stiamo passando ai tu, ordunque, orzu, ai che t'hai lì. E ho su ordunque Ordunque stamattina io volevo dire, a roccia troviamo mo. Figlio mio bello, a roccia troviamo. Non lo sappiamo me. E che già sapevi? Oh poeta sei tu. Sono come voi, non non sono l'indovino, sono il poeta. E poi ya sapevi tutte cose. Oh. Ya sapevi una rete di ordunque, io sono. Sono 10 anni che stiamo in viaggio, e a tornare non torniamo via, mannaggia sorta mia, troica ma saputo fa. Siamo da tempo solcando i mari, Goppa chiesto sciarapalla, il mar nero, il mar rosso, il giallo, qua speranza d'arriva. Tenga sete e un elefante e una famma puzzolente, e non mi ricorda quando, io non faccio chiacchia. Voglio fare chiacchiere, che sposa mia, non ce la faccio più, voglio la sposa mia. Per bene che t'ha perduto, ahimè, certo mori cornuta, tu sarai giorni. Io mi sa spiegare, se facciamo presto, certo ci da me, ci hanno fatta festa. Ue bene, puro mere dice a te, se, si cornuti già, chi t'ha fatto fa, e tornai caca. Mamma, già sono cornuta e caccia fa, per tutta strada sento allunga, ulisso piega resta qua. Mamma, e già cornuta e caccia fa, per tutte strade sento allunga, ulisso piega resta qua, per tutte strade sento allunga, ulisso piega resta. Quando arriva mai ti faccio cantare da qualche teatro. Ah, ti faccio può partire, ti faccio qua. Stacca pure di. Ma potendo fare muore. Voi siete naufraghi? Sei naufrago. Sono in Africa. Sei naufrago. No, io non sono che in Africa. Ma l'Africa, naufrago. Naufrago? No, io sono Ulisse. Vabbè, Ulisse è naufrago. Ulisse. Ulisse non dia pazzo. Vieni, che la mamma ha fatto i gnocchi. Tanto siamo che sapere, Rustom. Scusate, abbiate pazienza. Noi, se permettete, chi siete? Io non lo so. No, chi siete? Io non lo so. So che negli Gli occhi tuoi, quando ti vedo, mi fanno stappare il cuore. passano a grandazzo Scusate, signore, volevamo sapere voi chi siete. Chi siete? Eccolo fu! Dove mi credo, pure chiuso. Non lo conosciamo. Figlio, me lo dicevo. Avevamo fatto una semplice domanda per sapere voi chi siete. Mi fate chiani, no? Se la sei marito, poi ti tengo un po' critici. Poche pazienza, sopportate. Malato, mamma mia. Va bene, sì. Io sono povero disgraziato!
Facete sapere fatto, meglio. sapere la faccia, però. Sì, è meglio. Ma non era così. Ah no! Ah, prima era peggio ancora. Sì, Sì, disgraziatissimo. non eravate così. Voi ci sei meglio. Posso andare alla sala? Quando io naufragai. Naufragaste? Sì. Naufragaste? Naufragò. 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 No, naufragaste. Io- Naufragaste? Naufragasti tu o io? Naufragò. Io naufragai. Egli naufragò. Tu naufragasti. Egli Noi non abbiamo naufragato. No, abbiamo naufragato. Abbiamo Ci sono naufragato. i resti dei Sono dei resti. Per favore, Quando io naufragai su quest'isola. Sì. Io ero tanto. Ah, facciamo. Capite? Era Gli hai fatto un bello sviluppo, però. Oppure hai fatto? Mamma mia. La mia ricetta, ma faccio venire. Lo faccio Ma non stai brindando la bottiglia? Com'eri? No. Com'eri? Un momento, fammi parlare. Il mio amico voleva dire, stavate in un naviglio, no a bottiglia. Bravi. Scusa, facciamo il fuoco a mare. Va bene, con le pazienze, calmati. Piano piano. Devi andare avanti. Se va saltato ci capi che sai in avanti. Da vacca. Devi andare avanti. Barca. Una barca. Barca, no? Una barca. E beh, come è successo? Come è successo? Siete Ma no. partiti con mare? Non lo so. Ma non è. Oh, bene. Ma capito, Mario? Ma qua bene è bene. Ma che l'hai fatto? Immagino il codice. Mi sto appestando bene. Io ci ho passato per avuto. No, guarda. Scusate, signor disgraziato. Non lo conosco, non mi messere. Signor No, Messere. messere, parla per signor. Signor Messere, Messere, non sai più a me. Vai messere. Signor Messere, Scusate. chi lei non ci vede Sì, ha visto tanto. Scusate, si va a scarpare di callo. Qua calmo. Madonna mia! Calmatevi! Io dissi, Madonna! Vedendo il piede, l'impronta del piede. Non ce lo spiega, vedi quando è disgraziato? Che invece dice, Madonna, l'impronta, che Madonna, opera, o sputo un faccio tuoi. Scusa, lo faccio. Se ne dice fatto l'impronta, chi se non opera, giustamente. Avete visto un piede, l'impronta? Non per tanto. Mia bella, era un gigante. Non si capisce. Non ci capisce. Non si capisce. Non era un gigante. Era un nano. No, non era manco nano. Era un gigante. Era un gigante nano. Un nano gigante, allora un nano gigante. Non pressionate, per favore, parlate da lontano. Era un nano gigante, che era? Stavano a farfaria lo culo, mi sai. E fosse solo questo, miei cari signori. Mamma mia, passacca, parla con Cristo. Era un violento. Ma un violento? Hai capito no? Stanno scubitando i finocchi. Capite? Visto pure cose stanno. Abita su quest'isola. Sì? Mamma mia bella, abita E qui. si chiama Polifemo. Polifemo. Sì, su Polifemo. Polifemo si chiama. Chi è sto Polifemo? Si chiama Polifemo. Eccolo, è scappato finché sei in tempo. È lui. E lui? Sì, è proprio lui. È il top principale della banda Caffari. È lui. Oh, Dio, lo fai a banda lì. Oh, mamma mia bella. Orecchio. No, che cosa fare un gigante? Che cosa vogliamo fare? Prendiamo la decisione, che vogliamo fare? Che facciamo? Ho preso una decisione da uomo di coraggio. Bravo, io sono Da coraggioso. molto fidante del tuo coraggio. Allora che facciamo? Restiamo? Poi mi c'è immediatamente. Oh, coraggio, vogliamo coraggio. E beh, allora come fa a qua? Un luogo sta venendo, aspetta. Polifemo. Chi è? Non aveva paura, non aveva paura, sai com'è, non ti ricaricato in sciabola. Che ne ha paura amico quando sto tutto? Chi è che disturba il terribile Polifemo? Vedete, signor Polifemo, noi siamo due turisti. Siamo turisti. Turisti. E che dici tu? Turista isto. No, turisti. Siamo due turisti di passaggio. Sì. Non abbiamo trovato alberghi, Sì. né locale, ma siamo culo e ce ne abbiamo. Sì, tante belle cose, arrivederci. Non ci dobbiamo però Che è che la mano è rossa? Oh!
Ma voi ho sapete io ci sono! No, vedete, noi non siamo curiosi. Questo è curioso, ma io non sono curioso. Ma è schifo, sono curioso. Non sono curioso. Non siamo non lo curiosi. sai. Ma non voglio sapere. Vabbè, calma. E io vuol dire che ci sono! Sì, no, ma che fai schifo? Io sono Polifemo! Lo sapevo. Io mi mangio cristiano! E a me mi fai un baffo, a me. Io sono protestante. Sì, caro riccioli, scemo. Scusate, signor Polifemo, lui non sa quello che dice. Mi dispiace, ma vi dovrò mangiare a tutte e due! Non si dispiace. Vabbè, sì, mi dispiace. Vuol dire che non mi sceniamo. Ecco, bravo, e non vi pigliate come. E se vi dispiace di mangiarci, ce ne andiamo. Signor Polifemo, abbiate pietà di noi. Io sono 20 anni che mangio carne! 20 anni! E la carne è schifo! A me la carne non mi piace! Mangio due pesce, io mo. State zitto. Ma trovo una scusa per potercene scappare. Un po' di... scusate tanto, posso parlare? Posso Sì. dirvi qualcosa? Sì! E allora, me Polifemo, Ma io non mi dubbio, sta serenato, la mannanica dogna, ma mi fai, ma io non mi dubbio, sta serenato, la mannanica dogna. Scusate, lui scherza, se permettete, volevamo offrire un po' di cibo nostrano. E cosa tratto? E cosa tratto? La papera che sarà. Zitta! Dunque, signor Polifemo, noi avremmo da offrire una tozzola di pane, cioè un pezzo di pane, una La capocchia è proprio che la tengo appesa la parecchia che di... si ha capocchia sua, che non ha cosa farne, venera. E un oltre di vino molto buono, cibo plebeo, cibo E cazzate! subito. Gacciano, Un attimo, No, signor di sta Polifemo. roba! Un attimo, signor Polifemo, è quasi pronto. Mi sono sonnifero in vino, ma dove fai dire rischio? Signor Polifemo, io lo butto ai vostri piedi. Sì! Il vino, Dimmi dove viene. il pane e la capocchia di La sale. capocchia la ce l'hai. Si è rotta per terra, eccola qua. Signor Polifemo, piano piano, non questa angata. Mi sono sonnifero in vino. Ci capisco. Voi sentite dire rischio, guardate che risale. Amico! Alla vostra salute. Amico! Amica. Vieni all'estero e levo due coppie. Tutto quanto è sai. Voi a me non mi facete festa! E perché scusate? Ma avete messo sonnifero in dove? Come, chi sei più figlio zoccoli te? Ma non scherzate, il sonnifero. Diglielo al signor No, Polifemo. niente, signor E Polifemo. allora bevo pure tu! Non ci permette, no, io astemio. Mi si astemio. E allora bevo compagno tu! E va bene, non ci credete, bevo io, guarda, Beh. dimostro che non ce n'è. Bevo! Andiamoci. Non ci faccio in Ma sì, ma posso bere pure io! Mo vedi come sanno, mo vedi come sanno. Passa, famelo. Sì, mo sa. Mo sa. Poi, si sta dormendo? Sta dormendo. Si sta dormendo? Ehi, Ah! ma che Ma ti che sei fatto? addormentato tu? Ma che ha fatto? Si è addormato? Allora mi volevo far pezzo! No. Ah! No, signor Polifemo, non mi permettevo, ma io a chiesto, non lo conosco. Mi faccio magari sbarcato, la passano ai nidi, sbagliato un buttone. Ma tu sei stato buono con me! Mi hai dato il pane, mi hai dato il provolone, mi hai dato il vino! Va bene, no, non ti mangio, non ti mangio! Assa famelo. Allora! Dove vuoi? Dico non ti mangio adesso, stamattina! Ma stasera mi servite per la cena! Fai una brutta cena perché mi fai i schifo. Ci mettiamo capo stomaco. Vuoi? Su! Ehi, senti tu! Su, fui cena. Tu senti! Tu potresti essere molto utile al caro Polifemuccio tuo, se solo tu lo volessi! Che bei muscoletti! Che belle coscettine! Senti, tu diventeresti il re di quest'isola ed io la tua reginella! Ma fa schifo il ricino di... Oh, su, ma dimmi, perché non vuoi? Perché? Sarei mica già sposato? Patatella, chi stai ricchione? Sei sposato? Sì, io sono sposato con Penelope. Oh, e che ci fai a queste donne? Che ci fai? Che le non lo può fare tu.
Socchino! Quando fai schifo. Ma tu non sai con me cosa proveresti? No, la mia ne storno che mai visto. Oh, basta, ti ho detto, baciami, Cu? baciami. Appoggia le tue labbra sulle mie, baciami, Guardate, piezzi voglio che la maniera, il fumanello. baciami. Sì, bella regina di questo re. Bella regina. Baciami. Maledetto! Mi hai accecato! Sì. Maledetto! Sì. Disgraziato! Sì, mi prego. Poi il bicchiere. Vado a codo. Ti aspetterò! Ti aspetto! A parole, la spiega. Va bene, a te la piazza dei martiri. Dell'isola sono la bella, splendo di vivo splendor, olè, son del bel canto la stella, regina son dell'amor, olè, son la sirena galluca, a tutti faccio impazzire, non se ne salva nessuna, chiunque passa di qui, sì, uai, dal mio petto esce un don naturale, la sirena canta così e fa un'arte la notte e il dì, pure i pesci si sentono cantare, vanno a gara chi ha da scappare, non c'è niente che può fermare. Quando mi esce la mattina, canta traviate a valli, sì, prima cuccarmi la sera, canta romanzanini, sì, sono soprano leggero, che più leggero non si può, canta Pedario Barbiere, a Carmine a Duranda, che bellezza, quando faccia mignona, quando arriva a ballare e guarre, che sollazzo, che sento in me, in faccia a casa, sono un portento, olè, quando la gente sente cantare, dice che cazzo fa? Che bellezza, quando faccia mignona, quando arriva a ballare e corre, che sollazzo che sento in me, faccia a casa, sono un portello, olè, quando la gente sente cantare, dice che cazzo fa? Devo venire dei viaggiatori. Omele. Ma tuo figlio è sparito pure Omele, è sparito. Ma che sto veramente cagando? Io non arrivo a capire che sta succedendo. Scusate, ma non mi sentite bene? Ma allora sei sordo? Scusa, non te ne accorgi che questo è il canto della sirena? Non odi il mio canto? Ah sì? Vieni. Ma perché vuoi cantare? Ma certamente che canto, allora che sirena so? Io canto. Ah sai tornare su Rienne? No, faccio una sirena mangia. E che ne una serie mai? Ma che faccio la festival lì? Io sono la sirena. Non te ne accorgi? Sei una sirena? Io sono un pesce. Vabbè, non pesce. Ma pesce? No, voglio dire che sono un pesce incantevole. Cioè tu non noti nulla di strano in me? Non vedi? Io sono in due pezzi. Ma in bechina, no? Ma no, sono in due pezzi, cioè che le coppe è tutto femmina e che le sotto è tutto pesce.
Si è cagnato il mondo, qua in arriva a Ma tu non sei rimasto incantato del mio canto? No? Ma non mi vedi? Io non guardo. Vedi che stai poco bene. Sto poco bene? Perché Sì. sto poco bene? Tieni un po' che doncino gonfiato. Ah, l'umidità, sono sempre a L'umidità, male, sono a male, facciamo l'umidità che mi fa male. Hai capito? Ah, lo sai che tu mi piaci? Oh, vero? Sì, vuoi essere il mio pesce spada? Sì? No. Io sono la sirena, tu il mio pesce spada, avremo dei figli e così verrà fuori. Un bello coppa Alice. Ah, signore, non mi paga Alice, verrà fuori tanti pesciolini. A te ti piace un pesciolino? Almeno, No, a me sì assai. se vede la faccia. No, allora vuol dire che io ti presento a mamma. Sì, vieni con me, ti presento a mamma. Non lascia stare una scomodità. Ma perché? Ah, che no, chi è che non conosce anche la balena di mamma? Oh, guardate, ma forse io non sono il tuo tipo. No, è che io già sono sposato. Sei sposato? Con Penelope. Penelope. E che pesce è Penelope? È nato pur paffumata. Oh, purp, no, è nostra razza di pesce. E allora tu con me non vuoi restare? No. Va bene, che devo dire? Vuol dire che è destino. Che posso fare? È destino. Ritornerò dal mio Ceceniello, il mio vecchio amore. Ceceniello mio. Ciccioni. E che devo fare un ciccioni? Caccia- E te ci vuole pesce cane. Pesce cane. Un squalo. Ma oramai mi sono abituata, sono tanti anni, io sto sempre con Ceceniello, volevo cambiare, ma non mi è stato possibile. E a te che devo dire, mio bell'eroe, mio prode Ulisse, vai diritto lungo quella strada, vedi, e non fermarti mai, nemmeno in cerca del tuo amico Omero. Vai diritto e ricordati che sulla tua strada ci sarà la maga Circe, non farti La maga incantare dalle sue arti magiche. Vai lontano, vai, pesciolino mio diletto, vai lontano assai, lontano da me, vai, pesciolino mio diletto, vai lontano assai, lontano da me, vai, pesciolino mio diletto, vai lontano. Ma che sta succedendo qua? Ma che sta venendo a fine del mondo qua? Che tu sei benvenuto, prode Ulisse! Oh, Ma che non si crosfecca? sei arrivato! Scusate, vicino alla maga? Sì, io sono Circe! Piacere, tagliatella. Tagliatelle, che già fa che Ma tagliatelle? io mi ci dice tagliatella. No, sono la maga Circe, sono io, la maga Circe! Signora maga, Sì, dimmi. se mi sapessimo dire dell'amico mio Omero, che fine ha fatto? Omero, il vecchio saggio? No, che ne sta sempre una. Il vecchio saggio, sì, quello che porta una toga bianca? Sì, Un po' che cicate? sì. Non lo conosco. Fai schifo in maga. E perché faccio schifo in E mano? me lo se non sai indovinare l'amico mio dove sta? Ma non lo so. Oh, tu sei Ulisse? Sì. Io attendo a te. Oh. Attendo a te. Attende pure a te però. No, attendevo a te, sapevo che saresti Ah, venuto. sapevi che io dovevo venire? Sì, tu sei Ulisse, il prode eroe. Ah, e tu vuoi restare con me? No, Sì? no. Rimani con me? No, te che fa? Perché tieni da fare? Io ti insegnerò le mie arti magiche. Sì. E tu darai a me in cambio un po' di compagnia. O fa compagnia con me? Ma quando mai? Ma anche si può tagliare la Oh, cara. perché Ulisse, baciami, pancia la tua bocca, sulla mia bocca, faccio la bocca e bocca. Ma che può fare bocca e bocca con te che fa la Oh, pamaronna? ma tu mi respingi? Allora come devo fare per farlo convincere? Allora ci dirò che lui tiene il corno, lo dovrò convincere che sarò tradito. Che ti dico? Ulisse, vieni, ti farò vedere Dove attraverso andiamo? il vetro tutto quello che accade a casa tua, Itaca, durante la tua assenza. vetro? Sì, durante. Ma che ti dà la Ma televisione? quella televisione, te ne la palla tanta. La palla ricevi e Ma palla. quale palla? Questa palla dice la verità, vieni a vedere, guarda attraverso questa palla, vedi? Oh, che cosa succede a Itaca? Io vedo Alcino, il re dei proci, baciare avidamente una donna. Oddio, questa donna è Penelope. Penelope. Atene!
Penere Matena, è logico catena. Che cosa? Se non mi facesse il corno. Ma non signorati che Penelope, oh Dio, un'imprecazione, Non Atene, come si bacia con Alcino, tua Ma moglie. disgraziato. Sì, si bacia. Ma allora da che corno? Oh, finalmente, ci sei Da che arrivato, corno? finalmente. E allora la ciaccire. No, non La no, ciaccire. non la prende, non la accide, perché poi quando la accide tu vai a lei. Ma basta, ma che No, ma non è vero. Penelope ti tradisce, sì, e allora tu la devi ripagare con l'identica moneta. Come che le mi fai corno la ci fa pure? No, è un modo di dire, cioè io sono per corna a te e tu fai corna a essa. una parola. Va le corna, va le Una corna. parola. E ci vuole essere una femmina. Guarda, ci va femmina. Allora che ti tocca fare? Ci sto io, no? Oh, io levo da nazza, fa la madonna. E perché, scusa, perché io non sono una donna? Ma guarda, non si l'ultimo carnevale, là. E quelle sono queste, sono altre donne, non ce ne sono. Ma basta, manca ma Ci sto solamente in casa, solamente ci sto. Mi tagli la capa. Guarda, no, al cinema perché mi rifiuti? Perché mi rifiuti? Oh, baciami, abbracciami, amami e scoprirai tutta la mia bellezza occulta. Ma io non siamo mai un patatene che può scoprire. Guarda. Falla ma madonna. Oh, guarda, non vuole scoprire, non vuole scoprire. Voi vi listingate, già lo so. La siete femmine. Scusate, allora cosa sono? Una voltola. Tu sei mazzeno, virce massaria. Ma lo dite a me? Io dico a te. Parola mia. Come sei satirico? Come sei sarcastico? Ah, quando sei schifabile. Lo sai che son per te? Sono l'anima gemella. Bello, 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 bello. Sono una vera pupatella. Bello, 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 bello. Una pupata è figo secca, sì. Sì, ti sono, tu mi fai morire. Guarda, Levati niente. Guarda, mi rifletto. Ma va a tenere in due case. Una figliola bella come me non ci può nascere, che sa tutta bella, o sai che so? Si ho scorne Napoli. Il corpo mio è tutta un'armonia. Una pellecchia a capo, Guarda. una pellecchia là. Guarda. Chi che fate zia? Come sei satirico! Come sei sarcofago! Quando si nuoi. Lo sai che son per te? Sono la tua animella! Bello, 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 bello. Tu sei una treppicella. Bella, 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 bella! Mangate, te voglio adorare. Sei una trippa di terza qualità. Ah, come sei satirico! Ah, come sei sarcastico! Quando sei arriffabile. Lo sai che son per te? Io sono la donna bella e provocante, che gusto, sempre gusto ti può Ma dare. non ci fa un Io sono la tosto. donna, tipo interessante, che gusto, sempre gusto ti può dare. Ma che sto per fare? La sera che ci andiamo a coricare, lo sposo mio, sapete cosa fa? Io sai. Appena che mi vede di spogliare, Se la sputa in faccia e se ne va. a me. A te. Ehi. Ma allora tu mi respingi? No, ti schifo proprio te. Ah, allora ce l'hai voluto tu. Ma ti faccio sapere quello che tengo sotto, Ah, forse può fare break. Guarda, guarda, ho detto visto. No, io tengo un'altra cosa. Ma che tieni? Tengo ciondolo. No, quello non è buono. Guarda questo qua, guarda. Eh. Fissalo bene. Così fissandolo. Ma deve più fessi all'acqua capo. Guarda, seguilo con lo sguardo, segui, guarda, e ripeti appresso a me. Io sono il tuo schiavo, Circe la mia padrona. Ripeti. Io sono il tuo schiavo. Bravo. Circe la mia padrona. Bravo. Tu Io ti sono il tuo sveglierai schiavo. solo quando sentirai la famosa parola Circe la mia padrona. Pataterna. Solo allora ti sveglierai e ripeti sempre: io sono il tuo schiavo. Circe la mia padrona. Bravo, ripeti. Io sono il tuo schiavo. Ancora. Circe la mia padrona.
Sapete? sono il tuo schiavo. Io non l'ho già dormito qui. Cicce la mia L'ha padrona. venuto addirittura. Io sono il tuo schiavo. Cicce la mia padrona. Ulisse, finalmente hai trovato. Ulisse, scappiamo, che la cosa mi si malamente. Io sono il tuo schiavo. Cicce la mia padrona. Capezza il cervello, come Io sono il tuo Non schiavo. scherzare, a genere. Cicce la mia padrona. Io sono il tuo schiavo. Che sei stato affanato? Cicce la mia padrona. Solo questo ci voleva. Io sono Padre il tuo eterno. schiavo. Chi? Ti sei svegliato? Meno male, meno male. Svegli, andiamoci, scappiamo, che la cosa mi sa malamente. Si è messa molto male. Andiamo. No, io non vengo. Come non viene? È Penelope. Penelope mai chiude i Hai corna. avuto i corni. E come le sapete? Me l'hai Cicce, me l'ha fatto reare da palla. La palla dice Non palla. è vero, l'ha fatto scemo. Tutto un miraggio, tutto un miraggio, era un miraggio. No, che lei ricorda. Signore, tutto falso, tutto finto, tutto irreale. Non ti preoccupare, andiamo. Non va bene che tiene il corno. Va bene. Non è vero. Però c'è mamma perché se non arriviamo a tempo può darsi che lì può veramente. No, è prima, presta a me. Andiamoci. No, dopo. La maga Cicce si è messa lì. Fai finta di essere ancora. Fai finta di essere ancora affatato. Ci penso io, non ti preoccupare. Fai finta di essere Lasciala da affatato. voi. Un insulto mio, vieni nelle braccia di Gircitella tua. Io sono il tuo schiavo. Sì, lo so, ma... Cicce la mia Sì, padrona. vabbè, lo so, vieni. Io sono il tuo schiavo. Sei il mio schiavo, Cicce la mia lo so padrona. che sei il mio schiavo. Cicce sono il tuo schiavo. Lo sono. Sono il tuo schiavo, però io non sono struzzo. Che significa questo fratario? Che vuoi dire con questo? Voglio dire che non se ne fa proprio di niente. Come non se ne fa niente? Perché è tutto bloccato. Che cosa bloccato? Tutto bloccato. Ah, ma guardate, ma tu mi fai questo a me? Ah, ma allora io, lo vuoi tu? Io ti trasformerò in un ranocchio! Fermati! Chi? Non osare, Chi è? non osare. Ulisse è sotto la mia protezione. Non mi sono tacchissimo. Non mi conosci? Ma Ulisse deve pagare l'offesa fatta! Silenzio! Com'è chi è? Non mi conosci? Io sono il nonno di Archimede. Chi è? E Il nonno di Archimede. e Ulisse è un mio protetto. Lui è sotto la mia protezione. Ma lui deve pagare mia offesa! E va bene, quando sarà il momento, Chi le Ulisse pagherà. Pagherà? Pagherà. Pagherò! Oh, Ho tanto pianto agli occhi miei. ma perché scherza? Ma com'è? Scherza, quando sarà il momento, pagherà Ulisse. Pagherò. Va bene, Va- io voglio ascoltare E non fare del male a Ulisse, No. altrimenti scatenerò su di te No. una delle più fetenti, le morti nere più fetenti. Mi sono No, spiegato. per carità, io accetto il tuo volere, ma Ah. vorrei sapere, o nobile, ma chi è chi? Come si chiama? Non mi conosci. Mio nonno. Ma come si chiama? Nonno di Archimede, il nonno di Non Archimede. conosci la mia stirpe? No, non so. La mia schiatta? Che sono schiaffo La chi? schiatta mia. Io sono d'origine tedesca. Ah, Io sono von Sarchiaponnen. Come Von von Sarchiaponnen? Von Chi non e conosce? chi è su Von Sarchiapone? Fratello di Razzullo. Fratelli di Razzuzza, sulla Sarchiapone. Razzuzza e Sarchiapone. sa fanno? Dove siamo? Non può presente. Oh, presente, lontano. No, c'è sto chi, c'è sto. Ciao San Bugnaro, ciao la Mallare, i tre Tu maggi, sta gente, sì, San Giuseppe, Amarone, Amarone, come fa campare? Tu No, sangue. ma io non ho lui da su paese. Perciò non fare male. Non fare male a Va lui. bene, io rispetto il volere di Fonsarchiapone. Von Sarchiapone. Von Berlino. Fonsarchiapone. Zona est. Vabbè, allora Fonsarchiapone, io... Che ti devo Inginocchiati. dire? No, In ginocchio da me. Ha ginocchiato, basta. Silenzio! Basta, Non mi facete cazzare! Non lo fa cazzare. Per carità, va bene, allora vuol dire che Ulisse è libero! Sono libero. Esatto, sì. Libero! Vuoi Libero. andare? Vai! Possiamo vai. andare? Volare! Volare! Silenzio! Silenzio! Cantare. Tutto quanto è sano, zitto sangue! Andate! Andiamo! Andiamo a lavorare. Pure Biancareva, sa? Andiamo! Tutte le Andiamo! tutte. Andiamo! Ringrazio a San Gennaro che ci ha fatta la Se no, cacciamo sta una cannella e 15 metri. Proteggerò E 15 te. metri. Proteggerò te, Addio! Maga. E 15 Addio! metri. Fonsarchiapone! Addio Ulisse! Allora, ti sei decisa? La mutanda è finita e Ulisse ancora non è tornata. Mi dovrai sposare. E vabbè,
Aspettiamo un altro poco, può darsi che viene Ulisse. Bene, io mi sono sfastidiato ad aspettare. Non ce la faccio più. Oh. E vabbè, Alcino, che ti devo dire? Vuol dire che ti sposo. Mamma, ma che cacchio fate? Papà non è morto, papà torna! Ma perché non ti fai i cacchi tuoi? State zitta. E va bene, Alcino, io ti sposerò. Però prima dovrai superare la gara delle 100 donne. La gara che era tanto cara al mio povero maritino. E cosa si tratta? No, è una sciocchezza. Dovrai giacere nell'arco di una giornata con 100 donne. Si ha supera la gara. E che c'è tutto? Fesseria caffè! Ah, ce la fai? Padre, carica, due poveri disgraziati, il cielo ci ha castigati. Vieni avanti, cretino, vieni avanti. Come è che si sono Oh, celate? dimenticavo che ricerco. Ma rivieni, era necessario, sono la pastinetta. Zitto, ci riesco, mia moglie, ma si mi fa corno. Zitta, allora la voce, la Stai voce. facendo i buchi neri, stai vedendo Zitta, questa cosa. fa la voce, la voce. E puparone! Ma parole e gli dabito. La voce non si canta, signori, fate, che le cantate imparate, signori, fate la carità un po' veloce, perché non ci vedi. Via, forza. Signori, Vai. fate la carità a un povero cieco, Bravo. perché non ci Non vede. capisce la chesta. Pure la gente che fa. Ma non signor, si cercate, un povero c'è che basta. Fate la carità a un povero cieco e basta. Assoluto. Che fai che la pasta, assoluto? Un povero c'è che non parla più. Signori, Fate bene a un povero cieco e non parli più. bravo, signori, aiutateci. Aiutateci. Il Signore ve ne rende merito. La Madonna vorrei. Bravo. Facite la mia morte chi peccare. Allah. Sta zitta. Chi sono? Non lo vedi? Sono due mendicanti. Siamo proprio dimenticati lo quanto tempo. Mendicanti, non mi dimenticate. Signori, aiutateci, offriteci Aiutateci, qualcosa. signore. Cosa posso Dateci offrire? qualcosa. Signora, dici qualche cosa, ma... C'è una moneta che non sopporta chi? La moneta? Ma non so se si la tengo, non mi ricordo, la tengo. Non si la parate. Non lo so. Si la tengo, tu Grazie, ecco qua, ecco. Vieni. Prendi, buon uomo. Ah. Prendi, buon uomo. Hai prendi. capito? No, dai. Sapere all'altezza. Ma mi date un buon uomo. Buon uomo. Come Signor, perché buon uomo. un buon uomo? Si Grazie vede? per il buon uomo. Si vede che sei. A Franco Ricci non la sapete. Franco Ricci, chi è Franco Ricci? No, Franco io ero riccio di capelli. Ricci di capelli. Ricci mi chiamavo Franco Ricci. Ok, il soprannome Franco o Ricci? Ricci, grazie alla non signora. tengo più niente, a Franco Ricci non posso dare niente. Grazie. Grazie, signore. Tu non navi la signor? Non Quando la è, posso è vedere. una buona Vorrei signor. proprio Quando è buona. È brava. È brava. Ringrazia signore. È brava, signore. Grazie signore. Prego. È brava, Faccio signore. quello che posso. Vai, Quello che chi è? vai. È bravi e buona, signore. Vai. Ah, signore. Ah, signore. Vabbè. Lei ci cade. Ah, signore delle tre cose. Come osi? Ma che guarda, che la moglie, ma che... Che hai detto? No, lui voleva dire che la moglie ma ha fatto davanti cata. Mogliere, ma m'ha cagata. Io vedo. Io vedo che non io vedo. Oh! Sancinata, aiutami tu, Passano a tua casa è il canto del cieco. Il canto del cielo, come canta bello. E mo? Ah, come canta bello, mi piace. Ma io dove venni? No, aspetta, non è cacciato, perché una voce poco fa... Sì, qui nel cuore. No, ho detto, Sì, una sì, voce poco fa. E era la sua voce. E la mia. La voce Era angelica. una voce che poco fa mi ricordava qualcuno. Mi ricordava il mio povero marito Ulisse. Sì, tu mi ricordi il mio marito defunto. Montoro. Che lei? Lei, perché ti grazia? Perché ti gratti? Perché mi prore? Allora? Sì. Mi prore la coscia, la coscia. È simpatico, sapete, Sì. mi piace. Dovevate È vederlo simpatico. giovane quando Era era. bello quando era giovane, che peccato. Bello. Eh, Ma io dove venni? Ma se no mi faccio mettere in galera. No, quando mi antipatico chi? Che modi sono questi? Che modi sono Non siamo questi? mica venuti a rubare qua. La povera inganna ancora la povera La deserta. Mamma mia, chi sta chi ne vuole? non ti arrabbiare. Sono chi ne vuole. Sì, sta chi ne vuole? Io sbatto a mattino tutte giù. parti. A surannan. Piano, cerca di rischiarare la voce, rischiara la gola. Perdonate, è cieco. Perdonatemi. È ciecato. Sono cegato. Sputai cegato, non vuoi che va. Non ci vedo, non ci vedo. Io non ci vedo. Io volevo sputarla. E invece ci No, signore, che
io ce ne scansi non lo fa apposta, è che lui sbaglia e io lo redarguisco sempre. È vero, no, lo dico sempre, ma perché sbaglia? Te lo dico sempre. Perché? Perché? Sono ciecato e tu mi lasci sempre solo. Zitta, zitta, è cieco, signore. Perché sbagli? Perché? Ma perché Poi ci attenzione. sbaglia sempre? Ah, In un momento dato che non tengo memoria. Aveva ragione. Perché ci sbaglia no, non sempre? c'hai, non fa niente, non fai niente. Perché scazzati mica. Va bene, basta, chi se lo fa di guaia. Perdonate, Basta, è basta, cieco. ho perdonato, va bene, adesso basta. Le ruote di piedi, Fermi tutti, avanti. Ma no. Adesso bisogna bandire la gara. Bandire, bandire. Ma ne bandite? Vogliamo bandire? Bandire la gara, sì, signora. In che avanti. consiste la gara? La gara è una cosa molto importante. sì, Adesso Telemaco, mio figlio. Oh. Questo è mio figlio. Quello è vostro figlio. È bellino, mio Figlio figlio. di- Sì. Ma mio figlio. Forza passano ai Tanto bella mamma. Chi schifo Tanto figli. bella fa, come da Giumbarati. Adesso lui leggerà le leggi della gara. Deve leggere? Dice, tanto bella. Lui ha massa Le in dirà, disco qua. no, le dice. Guardate come dice bello, guardate quanto è bello. Mamma mia, bello, Di chi- belle mamma, di. Guarda, guarda. Chi è? Vi abbia. Capitano. È la gara delle 100 donne. La passano ai. Come brutto. Bravo, bravo, bravo. bellino, no, Quanto è bravo. Ascolta e saprai, Sì, ma ho sentito Oresto, ma Sì, Oreste. popolo di Italia. Diciamo, bravo, mamma. E voi tutti tachesi. Famoso, va bene. Durante la triste fine del mio povero padre Ulisse. La passano detto tuoi amici. Mamma mia, guarda che regalo, guarda. Stasera Stasera ti scioglio l'olivo. ci sarà una gara per decidere chi sarà il successore al trono di mio padre. Sì, Noi, stasera. L'avventura del prode Ulisse No, De Ulisse, proprio. ebbe inizio 20 anni or sono. Taglia, taglia! Va Quando mi bene. antipatica chissà. Ah, vabbè, non gli hai mamma, no, ecco qua, i pretendenti alla gara Sì, signor. dovranno giacere nell'arco di una giornata con 100 donne. Ah. Il vincitore della gara sarà il nuovo re e sarà anche il mio Ah, è sposo. una cosa per me, signor, io Oh, mi- sposa mia, io sì. mi tolgo- Avanti, ci sono pretendenti a questa gara. Chi vuol partecipare? Che ci faccia avanti. Prego, avanti. Passa, avanti, va, avanti. prego, accomodate. Lei? Vuol fare Accomodatevi. lei? Vuol partecipare lei? C'è qualcuno? C'è C'è qualcuno? C'è qualcuno? C'è alcun? No, C'è dice c'è A qualcuno culo non qui. c'è nessuno. C'è alcun? Ah, dietro a voi c'è Non lo so, qualcuno? io non vedo niente. Non c'è nessuno? Non c'è Ah, nessuno a culo. E allora vabbè, allora chi partecipa? Avanti. Posso partecipare? Pure io? Tu? Sputo faccio tu io. Scusa, ma quello è cieco, può partecipare? vabbè, che fare? Dai pure. Tu non incarica di mobberi. Che lo fa, lo vuol fare. Vabbè, vuol dire vuoi partecipare alla gara. Logico. Va bene, volete partecipare? Allora va bene. Chi l'ha ragione? Posso partecipare? Certamente, perché no? Avanti, su, avanti, le stanze, preparate le stanze. avanti. Ragazzi, in Presto. camera. Ragazzi, preparate. Ragazzi, in camera. Chi deve andare nella stanza? A una alla volta. O chi è o prima? Non lo so. O prima che tu, Alcino. Bene, Eh. ma tu l'hai visto buono a Kill? Perché che fa? Kill muore prima e cominciò. Ma perché non ti fai le cazzo tu? Non arrivo a capire. Scusate, se vuole gareggiare, perché volete vietarlo? Sono fatti suoi. Ma morire, lasciatelo morire. Ma amore, sai. È giusto. Vabbè, allora potete entrare. Ricordatevi che al segnale, quando suonerà la campana, potete iniziare la gara. Accomodate, avanti. Inizi con la campana? Viva! Vai, Vabbè. vai. Allora, sai, Allora voglio. ti do roba ti venga a scavare la fossa. Ma non mi trovo. Perché già sto fin da fosse sorda. Ah, parecchio tempo. Va bene, puoi gareggiare. Volete andare? Sì, lo voglio preparare un po'. Sì. Da preparare? Dai, Da pure compagno? pure l'allenamento, da tanto tempo. Ah, è giusto, allenamento, ho capito. I muscoli, Ma piano guarda piano. Stai di Vabbè, papà a va- bicicletta, vabbè, spassano la pardopoli. Bene, bene. Solo Ti che senti, figlio, no? ti senti in forma? In forma. Allora ti accompagno. Ma In guarda, ma forma. faccia poco, Lasciatelo stare, signore, lasciatelo fare, che ne sapessi che da fare. è giusto, Ti accompagno sì, piano sì. piano. Levo tu Sa avanti, fa, piano sa piano. fa. No, no, con tutto avanti, ti spoglio di te, ti accompagno, ti accompagno. Accompagnatela. Vuoi andare o no? Accompagnatela. Qui. No, ancora devi conoscere, non ti preoccupare, stai qui. Vai, ti Accompagnatela. accompagno io, lo faccio. No, io sono ciecato, ma le gambe di Vai, mia. piano piano. Ce la fa chi? Piano piano, Sì. già fa. E come ce la fai? Sì, alla Parenza veramente io ne dubito, veramente. Aspettate, che si dice? Ma procede tutto? Vuoi iniziare? Un momento, Iniziamo. date inizio alle gare! Avanti!
succederà, vorrei sapere che succede di là o di qua, chi sarà il vincitore. Ma Chi che- tutto procede? Non lo so, ma là non si sente niente. Non si sente niente. Scusatemi tanto, ma per me quello è un omicidio. Sentite, ma voi che ve ne vuole? Ma che so cacchi di voi? No, che so cacchiere voi. Come avete detto, so cacchi di voi? Mamma mia bella, mamma mia Che si dice a mamma? Alcino combatte la sua battaglia d'amore vigorosamente. Combatte? Sì, sì. Scusate, è il mio amico, il mio amico. E mo volete vedere? Vedetelo poco. Io non sentivo niente, quando cadissi delle orecchie, ma... I bambini, Ah, sì, sì, chi l'angareggiante, ah, mio no, figlio, chi vabbè. l'angareggiante. E allora? Che dice a mamma? Si arrangia. Ma secondo me è nato un po' che poi schiava. Passa tanta guai, Poverella. Che dobbiamo... Aspettiamo. Informaci di tutto. Vai, Sì, tienici vado. informato. Tienici Vai, informato. vai, Chi vai, ce la fasi? Chi sta chi? Perimmene un po'. Allora chi sono arriva? Le notizie non arrivano. Non arriva, Mi fa capire una volta, sono preoccupato. vedete che si risponde chi sta. Mamma mia, beh. No, niente. Si sente un Niente, bisbigliare. non sente proprio niente. Non Niente, sente- proprio, niente, sarà- qui notizie non Ma arrivano. non è Non la lo so. morte, chi- Non lo so, non lo so. chi l'è morto? Per essere Telemaco, a Caceris, Ma- Telemaco. Che è la Evviva, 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 evviva. Che state? Telemaco, io dico che Alcino al 99esimo assalto ha sbarrato l'occhio a fatta la faccia viola. È l'amico mio, è l'amico mio, non si sa L'amico niente, qua è che l'amico fa- mio. L'amico di qua che dice? Che dai, si sente male questo? Alci! È morto! Ehi, sta morto che Mamma mia, stai? beh, O sapeva, ma no! Facetemi a bere, chi le cava? Mamma mia, che ha fatto? E chi sta? Madonna! È vivo! tranquillo! Ancora da aprire. È vivo! È vivo! Oh, mamma è mia, che vivo! uomo! Che uomo! Guarda, Madonna! che hai fatto? Me l'hai visto bene? Mamma mia, ma come hai fatto? Si te ne la trovare se l'aria febbre, mi spuzzole a una. Ulisse, che stai dicendo? Ulisse! Ulisse! Che avete detto? Ulisse! Che c'entra Ulisse? Scusate tanto, mi è scappato, non È posso scappato? più negare. Che te l'hai fatto Cara scappare? Penelope, devi sapere che questo finto mendicante, questo finto pezzente, non è altro che il tuo marito, Ulisse! Ulisse! Oh, no, no. Oh, ma non tienimi un bello! Non ti fa venire! Ulisse! Io a chi so sperde! Falla la maronna! Oh, che piacere! Ma Allora dove sei andiamo? vivo! Scusate, voi chi siete? Come chi so che domanda insulsa, chi sono? Io sono Omero. Omero è il vostro cantore. Oh, vero! Un'altra volta insieme! Sempre insieme. Allora ricostruiremo un'altra volta il nostro regno. Sì, però hai ma parlare poco! Ma va là? E non hai ma parlare qua! E dove? Io mi sa qua e chiacchieriamo un po', perché capirai, sono 10 anni, 10 viaggi e 10 in attesa, 20 anni, sono 20 anni che non mi faccio una chiacchierata con te. Uli, è a gara, non ti ha stancato. Ma che mi da stancare, a come ci lo capo un'altra volta. Ah, ti riconosco! Sei tu, sei Ulisse, perché sei il solito mandrillo. Ma sono di sangue bollente e quando paghi le bollizioni sono dolore pane. Sei Ulisse. È Ulisse. Ulisse. Io so cose da quando sono nato e non ci sta nessuno più cose me. Ma 20 anni sono passati e sto cuore si è ammusciato. Ma la vista tua moglie, io mi torno a mondo sta. Già mi sentono serpentiella che mi scende patendo cuore. Quando trasere in te il cervello, sono faccia in capuzzella e il capello si arrizza in capo. Io mero guarda e pensa che ha avuto niente panza. Loro si squagliano come il miele e io già mandano a cammino, ma qua se stava scritto che sta fine aveva fatto. Bene, stiamo a sentire, parlami chiaro. Giurami che non ne fate corno a me. Pretendente una
già avuto, ma nessuno mi ha toccato. E ma sono tornata, ma arretrati sei ma fatto, pare no? Poi 20 anni che ho giù passato, mentre al cinema che mi sputeva, un telefono che arrappava. Questa storia che non correva. Una mutanda che si accorciava. Io m'ero guarda dice, tutto è fornuti ovvero. Tutti uniti nella moto, ma benevole e felice. Venga Ulisse tutte le sere, che scialate caccia fa. Io m'ero guarda dice, tutto è fornuti ovvero. Tutti uniti nella moto, ma benevole e felice. Venga Ulisse tutte le sere, che scialate caccia fa. Venga Ulisse tutte le sere, che scialate caccia fa.